Costa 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 Condanna, frase Condanna, frase Condanna Condanna, frase Velocemente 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 Dentifricio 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 Parecchi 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 Confuso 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 Sacco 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 Frustrare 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 storia ancora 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 costa costa condanna frase condanna frase velocemente velocemente dentifricio dentifricio parecchi parecchi confuso confuso sacco frustrare frustrare storia storia ancora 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 soffio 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 eccitare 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 guida conservare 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 buio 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 scambio scambio splendere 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 vacanza vacanza immagine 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 comunque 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 soffio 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 eccitare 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 guida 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 conservare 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 buio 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 scambio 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 splendere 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 vacanza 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 immagine immagine comune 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 Confortevole A voce alta A voce alta Riparazione Riparazione Meglio Meglio Pensare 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 Sembri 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 Diplomato Linguaggio Loro Loro Confortevole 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 A voce alta A voce alta Riparazione Riparazione Meglio Meglio Pensare Pensare Febbre Diplomato Linguaggio Loro Servire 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 Raccontare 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 VASO PILOTA STAZIONE STAZIONE PREZIOSO PREZIOSO IMPORTANTE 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 LIMITE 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 SALTA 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 INTRODURRE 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 SERVIRE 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 RACCONTARE RACCONTARE VASO VASO PILOTA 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 IMPORTANTE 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 LIMITE Limite Salta Salta Introdurre Introdurre Credere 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 Pulito Significare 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 Grido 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 Pacco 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 Utile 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 Causa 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 Lingua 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 Dividere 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 Film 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 Credere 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 David Cosa Gl freelмотрabile Individere Nel Pacco Utile Utile Causa Causa Lingua Lingua Dividere Dividere Film Film Guardaroba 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 Spesso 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 Attento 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 Noi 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 Starnuto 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 macchina stupido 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 accanto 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 dito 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 interessante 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 guarda roba guarda roba spesso spesso attento attento noi noi starnuto starnuto macchina macchina stupido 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 accanto accanto dito dito interessante interessante cartesante cartello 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 spoilers copia luminosa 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 patata comico cravatta cravatta maniglia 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 fuga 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 isola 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 contro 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 cartello cartello copia copia luminosa luminosa patata patata comico comico cravatta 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 maniglia maniglia fuga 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 isola isola contro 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 coraggio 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 male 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 obbiettivo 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 automobilismo intelligente intelligent rocchio intelligente intelligente bolla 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 due volte vista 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 che cosa che cosa che cosa che cosa mercato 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 crescere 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 coraggio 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 male male obiettivo obiettivo intelligente intelligente bolla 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 Che cosa? Mercato Mercato Crescere Crescere Qualunque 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 Portare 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 Insetto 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 Grotta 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 Creare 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 Vita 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 Giornale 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 Apprezzare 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 Deve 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 insetto insetto grotta grotta creare creare vita vita giornale giornale apprezzare apprezzare polpo deve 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 accedere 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 potrebbe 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 questo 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 come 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 aderire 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 di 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 pratica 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 Cittadina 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 Sposare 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 Accedere Accedere Potrebbe Potrebbe Questo Questo Come Come Aderire Aderire Magnete Magnete Di Di Pratica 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 Cittadina Cittadina Sposare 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 Crepa Salato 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 Avventura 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 Sangue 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 Vario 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 Citare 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 Indossare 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 Maleducato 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 Università Qualcosa Crepa Crepa Salato Salato Avventura Sangue Vario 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 Citare Citare Indossare Indossare Maleducato Maleducato Università Università Box Auto Box Auto Box Auto Box Auto Spazio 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 Giovane Tavolo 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 Condividere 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 Mal di stomaco. Villaggio. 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 Così. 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 Pure. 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 Genitori. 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 Box auto. Box auto. Spazio. Spazio. Giovane. Giovane. Tavolo. Tavolo. Condividere. Condividere. Mal di stomaco. Mal di stomaco. Villaggio. Villaggio. Così. Così. pure. Pure. Genitori. Genitori. Cuale. Quale? Ignorare. Forma. Preferito. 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 Diffusione. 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 Perficionare. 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 Regalo. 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 Fazzoletto. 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 Sentire. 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 Contare. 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 Quale. Quale. Ignorare. Ignorare. Forma. Forma. Preferito. Preferito. Contare. Diffusione. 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 Perfezionare. Perfezionare Regalo Regalo Fazzoletto Fazzoletto Sentire Sentire Contare Privato Oceano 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 Paio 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 Strano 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 Secondo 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 Giungla Appena appena primestre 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 Scegliere Corona Privato Oceano Paio Strano Strano Secondo Secondo Giungla Giungla Appena Appena Primestre Primestre Scegliere Scegliere Corona Corona Persona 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 Paradiso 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 Palestra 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 Nessuno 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 Liscio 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 Taxi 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 Mente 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 Scegliere Poi Scegliere Poi Scegliere Poi Scegliere Paradiso Palestra Palestra Nessuno Nessuno Liscio Liscio Ladro Ladro Taxi Taxi Preferire Preferire Mente Mente Essere d'accordo Essere d'accordo Momento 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 Colpa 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 Giapponese Giapponese Terribile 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 Lamentarsi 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 Contenere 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 Impaurito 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 Solitario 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 O O O O Nulla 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 Momento Momento Colpa Colpa Giapponese Giapponese Terribile Terribile Lamentarsi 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 Contenere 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 Impaurito Impaurito Solitario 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 O O O Nulla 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 Arachide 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 Altro Altro Sabbia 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 Mezzo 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 Famoso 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 Servare Salvare Servare Servare Salvare Servare secolo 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 lavanderia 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 polvere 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 o rompere o rompere o rompere o rompere arachide il altro sabbia sabbia mezzo mezzo famoso salvare salvare secolo secolo lavanderia lavanderia polvere rompere rompere medicina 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 capitale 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 mai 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 capitale angelo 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 parete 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 teatro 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 vela Vela Ritorno Diverso Fiducia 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 Medicina Medicina Capitale Capitale Mai Mai Angelo Angelo Parete Parete Teatro Teatro Vela Vela Ritorno Ritorno Diverso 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 Fiducia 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 Tradizionale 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 Dinosauri Dinosauri Dinosauro Programma Minuscolo Minuscolo Premio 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 Rifiuto Rifiuto Perdono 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 Pellacanestro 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 Lupo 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 Movimento Movimento Dinosauro Dinosauro Programma Programma Somma Minuscolo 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 Premio Premio Rifiuto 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 Lupo Lupo Movimento Movimento Abitudine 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 Di fronte, di fronte, di fronte, di fronte, dimenticare, dimenticare. Dimenticare, vertiginoso, vertiginoso, vertiginoso. Ambulanza. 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 Affamato. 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 Abitudine. Abitudine. Bisogno. Bisogno. Fra. Fra. Colla. Colla. Cioccolato. Cioccolato. Di fronte. Di fronte. Dimenticare. Dimenticare. Mortale. Vertiginoso. Vertiginoso. Ambulanza. Ambulanza. Affamato. Affamato I soldi I soldi I soldi I soldi Miracolo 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 Ragno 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 Natale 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 Scogliattolo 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 Sesto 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 Mensola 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 Gusto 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 Dentro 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 Nascondere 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 I soldi I soldi Miracolo Miracolo Ragno Ragno Natale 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 Scogliattolo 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 Mensola Mensola Gusto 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 Dentro Dentro Nascondere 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 Imbarazzato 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 Marmellata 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 Al di fuori. Al di fuori. Al di fuori. Al di fuori. Passaggio. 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 Delizioso. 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 Sciopero. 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 Simpatico. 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 Desiderio. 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 Pezzo. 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 Sopra. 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 Marmellata. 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 Al di fuori. Al di fuori. Passaggio. Passaggio Delizioso Delizioso Sciopero Sciopero Simpatico Simpatico Desiderio Desiderio Pezzo Pezzo Sopra Sopra Ingegnere Ingegnare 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 Dormire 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 Entrata Entrata Martello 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 Smussato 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 Fissare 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 Meravigliarsi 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 Giro, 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 viaggio, viaggio. Viaggio, erba, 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 ingegnere, ingegnere, dormire. Entrata, entrata. Martello, martello. Smussato. Smussato. Fissare. Fissare. Meravigliarsi. Meravigliarsi. Giro, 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 viaggio, viaggio. Erba. Erba. Appartenere. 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 Ragazzo. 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 Cerchio. Disegnare. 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 Presto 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 Discorso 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 Chiodo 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 Amichevole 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 Globo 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 Perdere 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 Appartenere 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 Ragazzo Ragazzo Cerchio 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 Disegnare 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 Presto Presto Cominare Dessi Discorso Oh Il Chiodo Amichevole Amichevole Globo Globo Perdere Perdere Senza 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 In giro In giro In giro In giro Graffiare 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 Sparare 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 Linea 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 Scacchi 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 Undicesimo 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 pazzo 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 senza senza in giro in giro graffiare graffiare sparare sparare linea linea scacchi scacchi perché perché undicesimo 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 abbraccio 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 pazzo pazzo contanti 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 il quarto il quarto niente niente gara dietro a dietro a dietro a incidente incidente taglia taglia progettista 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 seguire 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 cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato contanti contanti il quarto il quarto il quarto niente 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 gara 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 dietro a dietro a incidente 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 taglia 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 progettista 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 seguire seguire cartone cartone animato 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 quotidiano prendere prendere calma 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 museo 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 maggior parte maggior parte maggior parte maggior parte diventare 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 pesante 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 per evangere affam3 pesante drogheria sbucciare quotidiano prendere calma museo maggior parte diventare diventare pesante pesante favore drogheria drogheria pace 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 fornitura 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 anche se anche se anche se anche se marzo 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 avviso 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 di casa gettare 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 elicottero aspettarsi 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 mossa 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 pace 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 fornitura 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 avviso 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 Aspettarsi Aspettarsi Mossa Mossa Bagno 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 Bene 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 Aspettare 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 Discutere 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 Assistere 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 sembrare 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 guadagno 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 ordine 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 stagno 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 bagno bagno bene bene aspettare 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 poesia poesia discutere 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 assistere assistere sembrare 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 guadagno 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 ordine ordine stagno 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 costruire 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 Dovere Sedersi Sedersi Dizionario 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 Nervoso Stanco Fallimento Fallimento Solo Sedersi Costruire Costruire Dovere Dovere Sedersi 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 Dizionario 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 Fallimento Fallimento Passato Passato Solo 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 Scusarsi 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 Un altro Un altro Un altro Assur citro Per favore Per favore Per favore. Incontro. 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 Cura. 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 Sveglio. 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 Dare. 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 Classe. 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 Cinese. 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 Caro. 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 Certo. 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 Un altro. Un altro. Per favore. Per favore. Incontro. Incontro. Cura. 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 Sveglio. Sveglio. Dare. Dare. Classe. classe cinese cinese caro caro scalata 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 questi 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 dolce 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 passatempo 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 Serratura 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 Vero? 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 Presto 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 Campo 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 Lotto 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 Scalata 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 Allievo Allievo Passatempo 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 Serratura Serratura Verenica Verenica Può Tanto Bet Mantua Vero lotto trova raccogliere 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 continua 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 generale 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 Suolo. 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 Onesto. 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 Capace. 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 Irritato. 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 Chiaramente. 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 Raccogliere. Continua. Continua. Generale. Generale. Suolo. Suolo. Onesto. Onesto. Capace. Capace. Irritato. Irritato. Chiaramente. Chiaramente. Già. Già. Spazzare. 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 Coppia. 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 Misurare. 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 Fretta. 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 Cucina. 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 Rotolo. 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 Popolare. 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 Da. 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 Castello. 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 Cucina. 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 Spazzare. Cucina. Cucina. Coppia. Coppia Misurare Misurare Fretta Fretta Cucina Cucina Rotolo Rotolo Popolare Popolare Da Da Castello Castello Corsa Corsa Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Permettere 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 Difficile. Hanke. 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 Disco. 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 Pubblico. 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 Corto. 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 Mostrare. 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 Strisciare. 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 Noioso. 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 Tutti e due. Tutti e due. Permettere. Permettere. Difficile. Difficile. Hanke. Hanke. Disco. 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 Mostrare Strisciare Strisciare Noioso Noioso Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Attraverso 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 Abbastanza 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 Volere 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 Spiegare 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 filato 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 tra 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 escursioni a piedi escursioni a piedi stare in piedi stare in piedi ufficio postale ufficio postale doppio doppio attraverso attraverso abbastanza abbastanza volere volere spiegare spiegare filato filato tra tra differenza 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 primo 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 Timido Esprimere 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 Pigro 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 Silenzioso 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 Dolori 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 Spingere Diligente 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 Corretta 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 Differenza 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 Primo Primo Timido Timido Esprimere Esprimere Pigro Pigro Silenzioso Silenzioso Dolore Dolore Spingere Spingere Diligente Diligente Corretta Corretta Ascolta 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 Rumoroso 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 Guaio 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 intelligente amaro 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 conoscere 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 azienda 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 saldi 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 fortunato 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 ogni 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 ascolta ascolta rumoroso rumoroso guaio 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 intelligente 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 amaro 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 saldi saldi fortunato fortunato ogni ogni settimo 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 rocce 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 lavoro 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 poteva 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 congratulazioni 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 Congratulazione L'agro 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 Aumentare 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 Ristabilire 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 Volontà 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 Se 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 Settimo Settimo Rocce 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 Lavoro Lavoro Poteva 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 Congratulazione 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 L'agro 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 Aumentare Aumentare Ristabilire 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 Volontà Volontà Se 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 Dove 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 insegnare bloccare bloccare a buon mercato data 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 parimento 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 arrabbiato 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 piatto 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 mal di testa mal di testa mal di testa trane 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 dove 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 insegnare insegnare bloccare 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 a buon mercato a buon mercato data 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 parimento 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 arrabbiato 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 piatto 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 parimento suprimo ruvido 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 francese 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 straniero riempire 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 ricco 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 riempire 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 ricco passo da qualche parte ottavo una volta paura rispetto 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 trascorrere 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 posare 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 tesoro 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 morto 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 olio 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 celebrare proprio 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 per perdonare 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 signore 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 trascorrere posare posare tesoro tesoro morto morto olio olio celebrare celebrare proprio proprio perdonare perdonare signore signore lacrima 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 grado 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 aspro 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 modern modern vasto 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 o sole o sole o sole o sole o sole o sole capire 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 Odiare Ospedale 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 Ombrello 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 Lacrima Grado Grado Aspro Aspro Moderno Moderno Vasto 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 Soleggiato Soleggiato Capire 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 Odiare Odiare Ospedale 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 Ombrello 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 Palazzo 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 Tosse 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 Palazzo Tirare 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 Metallo Metallo Capitano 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 Palazzo Rosa Prestare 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 Maniera Maniera Palazzo Durante Durante Tosse Metà Tirare Metallo Metallo Capitano Capitano Rosa Rosa Prestare Prestare Maniera Maniera Spiagge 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 Ulteriore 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 Pericoloso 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 Leggi Leggere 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 Insieme Mordere. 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 Attraversamento pedonale. Scienza. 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 Ottenere. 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 Spiaggia. Spiaggia. Ulteriore. Ulteriore. Pericoloso. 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 Insieme. Mordere. Mordere. Attraversamento pedonale. Attraversamento pedonale. Attraversamento pedonale. Ottenere. Ottenere. Pericoloso. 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 Pericoloso.